Procedi con calma, in mezzo al rumore e alla fretta, e ricorda quanta pace può esserci nel silenzio, per quanto ti è possibile, senza sottometterti, sii sempre in buoni rapporti col prossimo. Esprimi la tua verità con tranquillità e chiarezza e ascolta gli altri, anche gli ottusi e gli ignoranti. Anch'essi hanno la loro storia. Evita le persone rumorose ed aggressive, opprimono lo spirito. Se ti paragoni agli altri, potresti diventare vanesio e amaro, perché ci saranno sempre persone superiori o inferiori a te. Goditi i tuoi risultati così come i tuoi progetti. Conserva l'interesse per il tuo lavoro, per quanto umile sia, è ciò che realmente possiedi nella mutevole sorte del tempo. Sii prudente nei tuoi affari, perché il mondo è pieno di tranelli, ma ciò non accechi la tua capacità di distinguere la virtù. Molte persone lottano per grandi ideali e dovunque la vita è piena di eroismo. Sii te stesso. Soprattutto non fingere negli affetti e non essere nemmeno cinico sull'amore, perché nonostante tutte le aridità e le disillusioni, esso è perenne come l'erba. Accetta benevolmente gli ammaestramenti che derivano dall'età e molla con un sorriso sereno le cose della giovinezza. Coltiva la forza di spirito per fartene scudo contro l'improvvisa sfortuna, ma non tormentarti con l'immaginazione. Molte paure nascono dalla stanchezza e dalla solitudine. Al di là di una salutare disciplina, sii gentile con te stesso. Tu sei figlio dell'universo, non meno degli alberi e delle stelle. Tu hai il diritto di essere qui, e che ti sia chiaro o no, non c'è dubbio che l'universo ti si sta schiudendo come deve. Perciò sii in pace con Dio, comunque tu lo concepisca, e quali che siano le tue lotte e le tue aspirazioni, conserva la pace dello spirito pur nella rumorosa confusione della vita, con tutti i suoi inganni, le ingratitudini e i sogni infranti. Questo è pur sempre un mondo stupendo. Stai attento e fa di tutto per essere felice.